Un sogno si realizza, una nuova famiglia si forma Via, verso nuove speranze, nuove gioie, nuove amarezze Bisogna ringraziare il cielo che siamo al coperto Peggio che in piazza, tu non c'hai vergogna Deve sembrare un po' la casa, mica in dormitorio Ma l'amore dà la forza di sopportare Dà il conforto di sentire, anche in una carezza furtiva, tutta la bellezza della vita Tu, sorelle, sveglia Papà! Amici, ve l'offro da bevere, c'ho un figlio in viaggio, ufficialmente Bravo, bravo, complimenti Un figlio è sempre una fortuna Ci sarebbe un posto da vedere, qua vicino, due stanze Sono stanco da girare, non si trova Ma si trova, come non si trova, non vedi? Io sta casa, ma la so dovuta trovare Vuol dire che sei stato più fortunato? Sì, te parli tanto per parlare Se me c'è così, te la sempre un buona nulla Ma ti te sbagli, te farò vedere il mio Raffondavete! Se potrebbe sistemare dentro sto caretino Sto po' di roba per un paio di giorni Ci mettiamo in una camera senza dar fastidio a nessuno Fin tanto che troviamo qualcosa da affittare Non se può A meno non se può Ma non può, tre Allora è meglio gratis Cosa ti piace? Con le lacrime cosa fai? Mi sarebbe piaciuto che il bambino nascesse in una casa Ma cosa sai da fare? Se troviamo un po' di soldi, ci abbiamo la casa nostra Che soldi? Gli altri spendono centomila lire, ma tu sei muratore di sparmi Buonasera Francesco Buonasera C'è qualcuno che vuol costruire? No, no La posizione è una delle meglio Io piglio l'impegno di fargliela in una notte E' un'altra qua, eh? Luigi, ce la facciamo in dieci ore Io la devi fare Bisogna farcela Bisogna dare un tetto alla creatura che deve nascere Bisogna riuscire ad ogni costo Anche se la fatica opprime Anche se le ore passano veloci Luigi, che ora sei? Chi è che c'è l'ora? Le due e mezzo Qua per guadagnare tempo bisogna mettere i mattoni a coltello, è inutile? No, io non lavoro fatto male, poi te ne vedi Ma mi devo finire, non mi voglio far fregare Ma ti sento dire permesso, cosa vuole lei? Romana gli acqui e il magnace Io le posso pure Cioè, anche io le torno a me l'acqua Per me l'acqua, per me l'acqua Per me l'acqua, per me l'acqua Per me l'acqua Per me l'acqua, per me l'acqua C'è bisogno di Cesare Non si finisce a tempo la casa Le guardie Mamma, Luisa, butta, butta dentro il letto Che scaro, ma l'acqua Se si poteva mettere qua Presto, presto Un bantone, tanto vuoi coprire Un quarto d'ora, ma l'acqua C'è la validità che coprimo L'anti dieci minuti ho finito Qua nel tetto è coperto Non ti fanno di più niente A bru Senti, pigliati ragazzini Metti da letto tu ragazzini Spogliati Se ti trovano a letto con le creature Non ti fanno niente Apri, apri No, non apro, non apro Il tetto è un gioiello della cinematografia italiana È un film pieno di poesia È un himno alle gioie più pure della vita Il tetto è un film pieno di poesia Il tetto è un film pieno di poesia